Ho sete. Sono tutto sete e orgasmo. L'immagine del fiume mi supera, mi sommerge, mi corre sopra. Dico all'eroe intristito che porta sul petto la zona di cielo gloriosa tra Lubiana e Gonar, ridotta a una lista esigua di seta azzurra, gli dico: certe volte dispero di riprendere le forze, tanto mi sento esausto come ora. L'occhio è perduto, non importa, basta uno. Il ciclope è prode in qualunque fucina, ma se rimanessi invalido, se la devastazione del lungo supplizio fosse irreparabile, se fossi spezzato in due, come mi pareva d'essere ieri sera quando i miei cari aguzzini mi ricoricavano su questa graticola. Dimmi tu se noi possiamo più vivere senza una ragione eroica di vivere. Dimmi tu se noi possiamo continuare ad essere uomini senza aver la certezza che l'ora di trasumanare ritornerà a Oreste. La parola mi si spezza contro il palato metallico, rimasti con l'acciaio, la sete mi urla dentro senza suono. L'immagine del fiume rifluisce, mi volta, mi scroscia intorno. Invecchiato, curvato, spezzato, orbo, con le ginocchia vacillanti, con le gomita cigolanti, ecco che attendo, fermo sulla ripa del mio fiume. E qual è il mio fiume? Questo di cui ti parlo è il fiume eterno, Oreste. L'ispirazione dell'eroismo soffia anche sugli invalidi, soffia anche sui tronconi umani, soffia anche sulle carcasse impotenti.